amici romani compatriotti prestate mio orecchio io vengo a seppellire cesare non a lodarlo il male che gli uomini fanno sopravvive loro il bene è spesso sepolto con le loro ossa e così sia di cesare il nobile bruto va detto che cesare era ambizioso se così era fu un ben grave difetto e gravemente cesare ne ha pagato il fio qui col permesso di bruto degli altri che bruto è uomo d'onore così sono tutti tutti uomini d'onore io vengo a parlare al funerale di cesare e gli fu mio amico fedele e giusto verso di me ma bruto dice che fu ambizioso e bruto è uomo d'onore molti prigionieri e gli ha riportato a roma il prezzo del cui riscatto ha riempito il pubblico tesoro sembrò questo atto ambizioso in cesare quando i poveri hanno pianto cesare ha lacrimato l'ambizione dovrebbe essere fatta di più rude stoffa eppure bruto dice che gli fu ambizioso e bruto è uomo d'onore tutti vedeste come all'upercale tre volte gli presentai una corona di re che gli tre volte rifiutò fu questo atto di ambizione eppure bruto dice che gli fu ambizioso e in vero bruto è uomo d'onore non parlo no per smentire ciò che bruto disse ma qui io sono per dire ciò che io so tutti lo amaste una volta né senza ragione qual ragione vi trattiene dunque dal piangerlo o senno lo sei fuggito tra gli animali bruti e gli uomini hanno perduto la ragione scusatemi il mio cuore giace là nella bara con cesare e debbo tacere finché non ritorni a me pur ieri la parola di cesare avrebbe potuto opporsi al mondo intero ora egli giace là e non via alcuno per quanto basso che gli renda onore o signori e io fossi disposto ad eccitarvi il cuore e la mente alla ribellione dal furore farai un porto a bruto e un porto a cassio i quali lo sapete tutti sono uomini d'onore e non voglio far loro torto preferisco piuttosto far torto al defunto far torto a me stesso e a voi e far torto a si onorata gente ma qui è una pergamena col sigillo di cesare lo trovate nel suo studio è il suo testamento e i popolani odano soltanto questo testamento che perdonatemi io non intendo di leggere che andrebbero a baciar le ferite del morto cesare e immerserebbero i loro lini nel sacro sangue di lui anzi chiederebbero un capello per ricordo e morendo ne farebbero menzione nel loro testamento lasciandolo ricco legato alla prole se avete lacrime preparatevi a spargerle adesso tutti conoscete questo mantello io ricordo la prima volta che cesare lo indossò era una serata estiva la sua tenda il giorno in cui sconfisse i nervi guardate qui il pugnale di cassio l'ha trapassato mirate lo strappo che casca nel suo odio vi ha fatto attraverso questo il ben amato brutto la trafitto e quando tiro fuori il maledetto acciaio guardate come il sangue di cesare lo seguì quasi si precipitasse fuori di casa per assicurarsi se fosse o no brutto che così rudemente bussava perché brutto come sapete era l'angelo di cesare giudicate o dei quanto caramente cesare lo amava questo più crudele colpo di tutti perché quando il nobile cesare lo vide che feriva l'ingratitudine più forte delle braccia dei traditori completamente lo sopraffece allora si spezzò il suo gran cuore e nascondendo il volto nel mantello proprio alla base della statua di pompeo che tutto il tempo si ruorava di sangue il gran cesare cadde qual caduta fu quella miei compatriotti allora io e voi e tutti noi cademmo mentre il sanguinoso tradimento trionfava sopra di noi ora voi piangete e mi accorgo vi sentite il morso della pietà queste sono generose gocce anime gentili come piangete quando non vedete ferita che la veste di cesare guardate qui eccolo lui stesso straziato come vedete dai traditori buoni amici dolci amici che io non vi sproni a così subitanea ondata di ribellione coloro che hanno commesso quest'azione sono uomini d'onore e quali private cause di rancore essi abbiano ahimè io ignoro e li hanno indotti a commetterla essi sono saggi e uomini d'onore e senza dubbio con ragione vi risponderanno non vengo amici no a rapirvi il cuore non sono un oratore come brutto bensì quale tutti mi conoscete un uomo semplice franco che ama il suo amico e ciò ben sanno coloro che mi hanno dato il permesso di parlare in pubblico di lui perché io perché io non ho né l'ingegno né la facondia né l'abilità né il gesto né l'accento né la potenza di parola per scaldare il sangue degli uomini io non parlo che alla buona vi dico ciò che voi stessi sapete vi mostro le ferite del dolce cesare povere povere bocche mute e chiedo loro di parlare per me ma se io fossi brutto e brutto antonio allora vi sarebbe un antonio che sommoverebbe gli animi vostri e porrebbe una lingua in ogni ferita di cesare così da spingere le pietre di roma a insorgere e ribellarsi amici voi andate a fare non sapete che cosa in che ha cesare meritato il vostro amore ahimè non sapete debbo dirvelo allora avete dimenticato il testamento di cui vi parlavo ecco il testamento e col sigillo di cesare ad ogni cittadino romano egli dà ad ognuno individualmente settantacinque inoltre egli vi ha lasciato tutti i suoi passeggi le sue private pergole e gli orti nuovamente piantati al di qua del tevere egli li ha lasciati a voi e ai vostri eredi per sempre pubblici luoghi di piacere per passeggiare e per divertirvi questo era cesare quando ne verrà un altro simile grazie a tutti grazie a tutti